La vittoria, il Dio la creò Siamo belli d'Italia, d'Italia, si è a testa dell'elmo di Cipio Si incinta la testa, dove la vittoria gli evorga la clò Che schiama di Roma, il Dio la creò Si incinta la testa, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte l'Italia Si incinta la testa, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte l'Italia Che amore Buongiorno a tutti, mi metto in una posizione in cui andiamo a... Buongiorno a tutti I could stay awake just to hear you breathing Watch you smile while you are sleeping While you're far away and dreaming I could spend my life in this sweet surrender I could stay lost in this moment Forever Every moment spent with you is a moment I treasure Don't wanna close my eyes I can see I don't wanna fall asleep Cause I miss you babe And I don't wanna miss you babe Cause even when I dream again This is true, never do I still miss you babe And I don't wanna miss you babe Cause even when symptoms Like close to you 付..... Feeling your heart beating And I wonder what children Wondering if we see or see Oh man I kiss your eyes And thank God we're together I just wanna stay with you And it's going forever Forever and ever I don't wanna change my life I don't wanna fall asleep Cause I miss you and I don't wanna miss a baby I've seen it when I dream again The sweetest dream I'll never do I still miss you and I don't wanna miss a baby And I don't wanna miss one smile And I don't wanna miss one kiss And I just wanna be with you And I'm here with you Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie, grazie, grazie. Adesso daremo anche ai ragazzi che hanno giocato. Daremo anche ai ragazzi che hanno giocato il libro? Sì. Ah, è vero. Tutti i ragazzi che hanno giocato si portano a casa il libro. Un libro ricordo. E anche te ci per farlo. Anch'io, anch'io. Ma questo non ti voglio. Allora, grazie, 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 grazie per aggiungere qualcosa, la chiuso a voi. Ma fate paura? Buonissima questa cosa, prendo... Sì, per esempio, se... Perfetto. Io vedo la professionalista. Proffa, ci fai nella camera girl. Un applauso alla professionalista. Bravo. Proffa, ti inquadro i pochi. Ti pari, dai, sono le mani a pronuncia di essa. Dai, bro. Comanda la bronchite qua, il tuo prof, ce la dica. La febbre? Beh, va bene, ragazzi, mi dispiace, ma mi romino le feste di Pasqua, non mi risparmiate neanche una settimana di lezione. Per studiare meglio. Per studiare... No, no, ma che si rifiutano. Non sia mai. Proffa, ti soddisfatta di com'è andata oggi, insomma, di tutta questa partecipazione da parte dei ragazzi. Perché tutti erano partecipato, perché tutti avevano fatto una giocola, perché... Non è vero che fosse una giornata di gioia, ma non è vero. E allora, grazie alla professoressa e grazie a tutti, un applauso forte! La sigla? Ah, la carica. No, grazie, grazie. Ciao, prof. Eh, un video ricordo perché mai...